Ciao! Ciao! Prima di iniziare vorremmo precisare che rappresenteremo degli stereotipi e non dei concetti universali e fissi per cui non sentitevi offesi ma per la più divertiti A me piace il blu Iniziamo, come va? Bene Devo rispondere? Ma sì, dai, si va avanti Dov'è l'ultimo? Arrivo, arrivo, un attimo, la sciatica Quanti anni hai? Cinque? No, quattro Sedici Ok Rappresento tra l'età in cui si diventa maggiorenni e la circa seconda età Non ho ben capito la tua età Non te la dico Perché? Perché non te la dico E voi che cacchio siete? Cosa ti rende felice? I dolci e i giocattoli I miei amici Se ne avessi Quindi dormire Gli sconti Oh, e i miei figli a volte I nipoti E il vino Fa bene il vino Dalle mie campagne Ma lei non ha campagne? E allora da chi sono andato in questi giorni? Il tuo problema più grande La scuola Quando finisce? Inizi un capitolo Poi ti richiedono un altro Poi le persone Cioè, non mi capiscono Sciala È più facile imparare a memoria un dizionario norvegese Più che parlare con loro Taci, giovine Neanche per noi è facile capirvi In più abbiamo una montagna di cose a cui pensare E le tasse E la macchina E il lavoro E la spesa E i bambini Oddio Ah E il mal di schiena Dannato mal di schiena Ehi Ah, la vita è fatta di ostacoli Basta avere il pane sulla tavola e va bene tutto Ieri la mamma non mi ha fatto mangiare le caramelle E qualcosa di più serio? Ah, è ok Mi sono sbocciata il ginocchio mentre giocavo ieri Qualcosa che vorresti? Un monopattino Rosso E più braccialetti Una vita normale Senza ansia Tanti soldi Una visita alla prostata Eh, devo farmi vedere Sai No, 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 no Non possiamo parlarne qui Mi dispiace Chi è il tuo eroe? Ah Il Pijamask I miei genitori Capito, bambini? Don Matteo E il commissario Montalbano Se non ho parenti specifici Me? Sono un guerriero Oh, oppure le persone sui social Sì, c'è tipo una ragazza che si chiama la Fellorna Ah, la conosco, è una grande Una grande La migliore Che genere di musica ascolti? Oh, le tagliatelle di nonna P Ma lo sai chi le nonna si chiama P? È lei quella della canzone Allora, niente cose di metal o super depresse, eh? No Vai La Pausini, dai La solitudine fra noi Gianni Morandi, la per te Elvis Lo mi tende Lo mi lo Eh, che spagnolo Artrosi Qual è il tuo sogno? Oh, voglio diventare astronauta Lo sai che devi studiare tanto? Sì, ma io sono brava, eh So già l'alfabeto E la matematica? La so Vai, due più due E non l'abbiamo ancora fatto all'asilo Il tuo? Finire gli studi Andare via di casa Viaggiare il mondo Oh, e avere un cane Ho sempre voluto un cane Ma io delle persone Ovviamente garantire un futuro sereno ai miei figli E finire di pagare il mutuo Tornare giovane Per evitare le cacchiate che ho fatto Avrei dovuto sposare quella ragazza del Wisconsin A quest'ora sarei ricco Guarda che ti sento Eh, balena Ci sbrighiamo che devo prendere le pillole Colore preferito? Tutti! Eh? Ah, che cos... Che cacchi gli do mandare questo? Nero Nero? Anche tu sei un angelo bianco dall'anima nera Che? No! È che... Il nero snellisce Oh, quanto è vero Hai avuto una bella adolescenza? No! Prima sei felice Poi sei triste Poi sei arrabbiato Poi sei indifferente Qual è il tuo problema? Eh, non te lo spiego Non capiresti Esatto, non capisco Ma ricorda che tu sei ciò che io diventerò Un tipo noioso? Sì Ma sono sfigati, eh Ci dai un consiglio? Non calpestate l'ego Fa stramale Fregate a venire della gente che vi sminuisce Thug life Studiate tanto E date sempre ascolto ai genitori Un consiglio da parte sua? Eh! Un consiglio Un coniglio? Dov'è che ce la facciamo con le patate? Ma no! Eh, vabbè, salutiamo Ciao, ciao! Buona fortuna Ne avrete bisogno Ah! Cito... Cito adolescenza Buona fortuna Ne avrete bisogno Sopertutto con i filini troppo Siate onesti nella vita Create memorie spettacolari E inseguite i vostri sogni Non arrivate alla mia età Piene di rimpianti Ah, e non conoscendo la tecnologia Che cos'è questo? Un mouse Mi aiuta a schiacciare le noci? No! E allora che cacchio serve? Sapete, ai miei tempi Non c'erano tutte cose Conchettate anche, eh? Non c'era, eh? Non c'erano tutte cose